La casa, la casa, guarda, te ne butto. Mamma mia, guarda, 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 guarda che da cagasse d'osso qua. Ah, i miei te li rimblocano. Mamma mia, che ha fatto piacere a Puita qua. Trevato qua, guarda. I miei locali? I miei alberi che li li butti su? Però, a casa sta su, mi pare. Sì, solo il tetto, e non il tetto che allumina. Sì, grazie. Depende di qual che sia del livello. Ma stai riprendendo la testa? Guarda mia santa, ma santa Chiore di dio Queste sono tutte qui che stava qua, tutto inagibile Queste qui che si trovano in ferie Guarda qua, non c'è manca pezzi E qua c'era Villafini Oh signore di dio Prendi, riprendi, riprendi Dio, sono tutta guida E' un po' più grande E' un po' più grande È un fogarino qua, ha avuto problemi qua? No E' un po' più grande E' un po' più grande Questa è una pi data Che?